Anche in questo caso mescolate tegole di pacchi diversi per evitare di creare blocchi di colore nel tetto finito. Create la striscia iniziale rimuovendo le linguette delle tegole. Rimuovete mezza linguetta dalla fila iniziale per evitare che le fughe di battuta coincidano con quelle della prima riga di tegole. Poiché le tegole triangolari devono essere sempre posate in diagonale, vengono accorciate di mezza linguetta a ogni nuova riga. Sulle tegole sono presenti piccoli tagli o punti di marcatura per verificare che la sovrapposizione sia corretta. Vengono creati gradini diagonali prima di completare le righe con tegole intere. Osservate attentamente come ricavare i displuvi e i colmi dalle tegole e posarli. Piegate il pacco prima della posa. Inchiodate i displuvi circa 2,5 cm sotto i punti adesivi e a 2,5 cm dal bordo, lasciando esposta una parte di circa 14 cm.